Seduti su una panchina soleggiata, con il cappello di paglia sulla testa, osservano alcuni zingarelli che a piedi nudi giocano a nascondersi. Non parlano e sembrano due estranei. Invece sono due coniugi maturi che si sono detti tutto ma che stanno ancora bene insieme e attendono solenni la vecchiaia. Hanno avuto entrambi la fortuna di aver saputo amare. Ogni anno, nell'anniversario del loro matrimonio, si regalano a vicenda un uovo dipinto di rosso, perché porta fortuna. La moglie è l'ultima di quattro sorelle. Tutte da giovani desideravano qualcosa. La prima voleva allevare i bambini e cucinare. La seconda voleva divenire importante. La terza voleva indossare ogni giorno un abito nuovo. Lei desiderava essere capace di amare. La prima sorella fu sfortunata perché il marito morì. La seconda perché fu abbandonata. La terza perché cadde in miseria. Lei ha avuto una vita tranquilla perché ha voluto la cosa più vera. Lui è un pittore che nell'ispirazione ascolta il respiro lieve delle cose eterne. Disegna le ombre dei tramonti che colmano le valli, i colombi sulle torri delle chiese, il sorriso di chi è triste. Le ragazze al bagno con i capelli sciolti che si aprono sull'acqua. Anche lui, a modo suo, ha saputo amare. Commento. Un amore grande tra due coniugi o tra due compagni, di sesso uguale o diverso, è spesso un retaggio di una precedente incarnazione. L'amore, infatti, è la radice della realtà. I maestri spiegano che due creature che in una precedente incarnazione si sono tanto amate, per non separarsi possono scegliere di rinascere come gemelli. Ma attenzione, questo scegliere è una loro illusione. Infatti così e solo così poteva essere, perché l'amore è la legge.